Lezione 1. Routine mattutine. Ehi Anna, di solito arrivo in ufficio verso le 8:30. È un buon momento. Comincio alle 9 del mattino. Mi dà la possibilità di sistemarmi e prepararmi per la giornata. Mi piace avere un po' di tranquillità prima che inizi il trambusto. Sì, mi aiuta a concentrarmi e a pianificare meglio i miei compiti. Le routine mattutine sono così importanti per una giornata produttiva. Assolutamente. Danno il tono a tutto ciò che segue. Lezione 2. Approfondimenti su Londra. Ciao Anna, sapevi che l'area di Londra conta circa 12 milioni di persone? Wow, è una popolazione enorme. Deve essere pieno di attività. Lo è davvero, e le aree circostanti ne hanno diversi milioni in più. È incredibile. Londra è stata la prima città a raggiungere tali dimensioni, giusto? Sì, ho una storia così ricca e una cultura diversificata. Un giorno mi piacerebbe esplorare tutti i diversi quartieri. Lo stesso qui, ognuno ha il suo fascino e la sua storia unici. Lezione 3. Cambio valuta. Ciao Anna, sono in viaggio per lavoro questa settimana. Sai dov'è lo sportello di cambio valuta? Sì, è vicino all'ingresso principale, proprio accanto alla caffetteria. Perfetto. Ho bisogno di procurarmi della valuta locale prima delle mie riunioni. Mossa intelligente. È sempre bene avere contanti a portata di mano quando si viaggia. Assolutamente. Pensi che le tariffe siano ragionevoli? Di solito vanno bene, ma a volte puoi trovare tassi migliori presso le banche. È vero. Lo terrò a mente se ne avrò bisogno di più in seguito. Lezione 4. Pianificazione finanziaria. Ciao Anna, hai mai lavorato su progetti di bilancio? Sì, l'ho fatto. Sono essenziali per prevedere il futuro di un'azienda. Esattamente. Aiuta a prendere decisioni informate su budget e investimenti. Giusto. La valutazione delle prestazioni dell'impresa può guidare tali decisioni. È affascinante come i dati possano modellare la strategia di un'azienda. Decisamente. Proiezioni accurate possono portare a una migliore salute finanziaria. Ed è fondamentale che anche le parti interessate comprendano tali proiezioni. Lezione 5. Ospitalità commovente. Ciao Anna, di recente sono stata a cena a casa di un'amica. Sembra così commovente. Com'è stata l'esperienza? È stato bellissimo. Hanno preparato un pasto delizioso e mi hanno fatto sentire a casa. Hai affrontato qualche sfida per arrivarci? Solo un po' di traffico, ma ne è valsa la pena per l'azienda. Adoro gli incontri del genere. Condividere i pasti avvicina le persone. Assolutamente. È un modo meraviglioso per rafforzare le amicizie. Lezione 6. Divertimento invernale. Buongiorno Anna, hai qualche programma per goderti l'inverno quest'anno? Io faccio. Penso che proverò di nuovo a pattinare sul ghiaccio. È così divertente. Sembra fantastico. Anche l'hockey su ghiaccio è una fantastica attività invernale. Sì, adoro come si gioca su una superficie piana di ghiaccio chiamata pista di pattinaggio. Esattamente. L'atmosfera alle partite di hockey è esilarante. Sono d'accordo. Rende davvero l'inverno molto più piacevole. Assicuriamoci di dare un'occhiata a un gioco insieme in questa stagione.
Lezione 7. Suggerimenti per la formazione. Ehi Anna, ho sentito che ti stai allenando per una maratona. Qualche consiglio che puoi condividere? Sicuro, la coerenza è fondamentale. È importante attenersi a un programma di allenamento. Ha senso? Come rimani motivato? Mi pongo piccoli obiettivi e mi ricompenso per averli raggiunti. Ottima idea. È sempre bello celebrare il progresso. Inoltre, correre in gruppo può responsabilizzarti e renderlo divertente. Lo prenderò sicuramente in considerazione. Grazie per il consiglio. Lezione 8. Sogni artistici. Ehi Anna, mi piacerebbe vedere le tue opere d'arte un giorno. Sicuro, posso mostrarti alcune foto? Che tipo di arte ti piace? Mi piace molto l'impressionismo. I colori e le emozioni sono così vibranti. Questo è bello. Spesso traggo ispirazione dalla natura nel mio lavoro. La natura è una grande musa. Hai un pezzo preferito che hai creato? Sì, ho dipinto una grande tela raffigurante un tramonto sulle montagne. Sembra fantastico. Posso immaginare che i colori si fondano magnificamente. Lezione 9. Nuovi hobby. Buongiorno Anna, provare un nuovo hobby può essere piuttosto eccitante, non credi? Assolutamente. È un ottimo modo per scoprire nuovi interessi e competenze. Recentemente ho iniziato a imparare a suonare la chitarra. È impegnativo ma divertente. Sembra fantastico. La musica ha un modo così potente di esprimere i sentimenti. Lo fa davvero. E tu? Hai colto qualche nuovo hobby ultimamente? Mi sono cimentato nel giardinaggio. È sorprendentemente rilassante. Il giardinaggio è fantastico. Guardare le cose crescere deve essere molto gratificante. Lezione 10. Pendolarismo quotidiano. Ehi Anna, andrai presto al lavoro. Sì, io sono. Devo partire presto. Come vai solitamente al lavoro? Prendo l'autobus quasi tutti i giorni. È comodo e mi permette di leggere. È una buona idea. Preferisco andare in bicicletta. Mi mantiene attivo e vigile. Andare in bicicletta sembra rinfrescante. Hai un percorso preferito? Sì, adoro il sentiero lungo il fiume. È panoramico e tranquillo. Dovrei provare ad andare al lavoro in bicicletta un giorno. Sembra divertente. Lezione 11. Attività nel parco. Ciao Anna, fantastico. Quali attività possiamo fare al parco? Sono presenti sentieri escursionistici e piste ciclabili, oltre ad aree per picnic. Sembra perfetto. Adoro passare il tempo all'aria aperta. Anche io. Potremmo anche portare un frisbee per divertirci un po'. Ottima idea. Sarà un bel modo per attivarsi e godersi il tempo. Decisamente. Pianifichiamo una giornata da trascorrere e traiamone il massimo. Non vedo l'ora. Una giornata al parco sembra fantastica. Lezione 12. Voli storici. Ehi Anna, sapevi che una donna è diventata pilota nel 1928? Veramente? È impressionante. Cosa ha fatto? Si unì a due uomini in un volo attraverso l'Oceano Atlantico. Deve essere stato un viaggio impegnativo. Qual era il suo nome? Il suo nome era Amelia Eara. È stata una pioniera delle donne nell'aviazione. Oh, è una tale ispirazione. Il suo coraggio è notevole. Assolutamente. La sua eredità continua a ispirare molti oggi.
Lezione 13. Esperimenti saporiti. Ehi Anna, hai mai provato a cucinare nuove ricette a casa? Sì, l'ho fatto. È divertente e puoi sperimentare gusti diversi. Sembra eccitante. Qual è il piatto più interessante che hai preparato? Recentemente ho provato un curry thailandese piccante. È stato un po' impegnativo ma delizioso. Carino, adoro il cibo thailandese. Ti piacciono i piatti piccanti in generale? Io faccio. Il caldo aggiunge così tanto carattere al pasto. Sono d'accordo. Dovrei provare a fare quel curry qualche volta. Lezione 14. La gentilezza nella gente comune. Buongiorno Anna, non è interessante come alcune persone sembrino molto ordinarie. Decisamente. Ma possono essere incredibilmente gentili e di buon cuore. Esattamente. A volte le persone più modeste hanno il cuore più grande. Ne ho incontrati alcuni che mi hanno sorpreso con la loro gentilezza. È piacevole vedere che la gentilezza non è sempre appariscente o rumorosa. Sì, ci ricorda di guardare oltre le apparenze. Assolutamente. Quei piccoli atti di gentilezza possono fare una grande differenza. Lezione 15. Legami familiari. Ehi Anna, conosci mio zio? È sposato con mia zia Susa. Sì, ne ho sentito parlare. Hanno figli? Sì, hanno una figlia che è mia cugina. Bello! Quanti anni ha? 8 anni ed è piena di energia. I bambini di quell'età sono così divertenti. Trascorri spesso del tempo con lei? Quando posso. Adora giocare e disegnare. Lezione 16. Connessione attraverso la famiglia. Ciao Anna, mio zio e mia zia non hanno molto in comune con me. Veramente? Ciò può rendere le riunioni di famiglia un po' imbarazzanti, giusto? Sì, ma hanno anche un figlio che ha la mia stessa età. È fantastico. Allora devi avere degli interessi condivisi. Lo facciamo. È bello legare tramite videogiochi le film. Sembra divertente. È sempre bello avere qualcuno con cui relazionarsi. Assolutamente. Rende gli eventi familiari molto più divertenti. Lezione 17. Impressioni durature. Buongiorno Anna, hai mai pensato alle persone che ti lasciano la più grande impressione? Sì, è difficile sceglierne solo uno, ma direi che le personalità colorate risaltano. Sono d'accordo. Quei personaggi vibranti spesso portano così tanta energia. Sì, il loro entusiasmo può davvero illuminare una stanza. Hai in mente una persona specifica? Penso al mio insegnante d'arte. Era sempre così incoraggiante e vivace. È meraviglioso. Le influenze positive possono davvero plasmarci. Lezione 18. Il potere dell'acqua. Ehi Anna, sapevi che pochissimi fiumi sono larghi o hanno un volume d'acqua così grande come l'Amazzonia? È affascinante. È il fiume più grande del mondo, giusto? Sì, aiuta il fatto che fluisca attraverso diversi ecosistemi e supporti così tanta vita. Assolutamente. La biodiversità è incredibile. Cos'altro trovi interessante a riguardo? Adoro il modo in cui influisce sul clima e sui modelli meteorologici in Sud America. È vero, è sorprendente come un fiume possa influenzare così tanto l'ambiente. Decisamente, ci ricorda il potere e l'importanza della natura.
Lezione 19. Allegria natalizia. Buongiorno Anna, non crederai a quello che è successo ieri sera. Cos'era? Alcuni cantori vennero ad aprire la porta mentre fuori nevicava. Sembra magico. Cosa hanno cantato? Stavano nella neve e ci cantavano canti natalizi. Che bello! Deve aver creato un'atmosfera così calda. Lo ha fatto davvero. Adoro quei momenti spontanei durante le vacanze. Lezione 20. I rituali del caffè. Ehi Anna, macini il caffè ogni mattina. Sì, certamente. Ho una smerigliatrice. Mi permette di controllare la grossolanità. È fantastico. Il caffè appena macinato fa una grande differenza nel sapore. Assolutamente. Adoro anche l'aroma che riempie la cucina. Che tipo di caffè prepari di solito? Mi piace un arrosto scuro. È ricco e audace. Sembra perfetto. Dovrei provare a macinarmi il caffè. Lezione 21. Scadenze fiscali. Ehi Anna, c'è una scadenza per pagare le tasse quest'anno. Sì, di solito viene pagato prima di controllare il tuo reddito. Buono a sapersi. Sono previste sanzioni per il ritardato pagamento. Sì, in caso di ritardo possono essere aggiunte multe o interessi. Mi assicurerò di pagare in tempo allora. Scelta intelligente. Rimanere organizzati aiuta a evitare lo stress. Esattamente. Segnerò il mio calendario per tenere traccia. Lezione 22. Aspetto professionale. Buongiorno Anna, pensi che l'apparenza sia importante in un contesto professionale? Sì, lo fa sicuramente. Le prime impressioni sono cruciali. Sono d'accordo. Vestirsi in modo appropriato può anche aumentare la tua sicurezza. Assolutamente. Dimostra rispetto per te stesso e per gli altri. Quali consigli hai per vestirti in modo professionale? Scegli sempre abiti puliti e della taglia giusta e presta attenzione ai dettagli. Ottimo consiglio. Lo terrò a mente per il mio prossimo incontro. Lezione 23. Riflessioni comunitarie. Ehi Anna, hai pensato a quanto tempo siamo in questa comunità? Sì, sono passati più di 20 anni. Riesci a crederci? È incredibile. Abbiamo visto così tanti cambiamenti da quando siamo arrivati. Decisamente. Viene da chiedersi se fossimo pronti per tutto ciò che stava per accadere. Vero, è molto più complesso di una semplice frase sulla comunità. Esattamente. Ogni esperienza ci ha plasmato in modi diversi. Adoro il modo in cui la nostra comunità è cresciuta e si è evoluta insieme. Lezione 24. Avventure di shopping. Buongiorno Anna, visiti mai il negozio di elettronica al centro commerciale? Sì, adoro curiosare lì. Hanno gli ultimi gadget. Il negozio preferito di mio fratello è in realtà il negozio di giocattoli. È divertente. I negozi di giocattoli hanno sempre un'atmosfera così vivace. Lo fanno. A volte mi piace visitarlo solo per vedere i nuovi giocattoli. È bello vedere di cosa sono entusiasti i bambini di questi tempi. Assolutamente. I giocattoli stimolano la creatività e l'immaginazione. Lezione 25. Giganti estinti. Ehi Anna, conoscevi la storia della Nuova Zelanda meno di 1000 anni fa? No, cosa è successo?
Quando le persone arrivarono, presto cacciarono un enorme uccello chiamato Moa gigante fino all'estinzione. È scioccante. È triste quanto velocemente le specie possano scomparire. Lo so, mostra come le azioni umane possono avere un impatto sull'ambiente. Decisamente. Dobbiamo imparare da questi errori per proteggere la fauna selvatica oggi. Assolutamente. La conservazione è fondamentale per preservare la biodiversità. Lezione 26. Preparazione alla presentazione. Buongiorno Anna, puoi occuparti tu della presentazione del nostro incontro? Sicuro. Creerò le diapositive per questo. Qual è l'argomento principale? Riguarda l'avanzamento del nostro progetto e gli obiettivi futuri. Fatto. Mi assicurerò di evidenziare i punti chiave. Sembra perfetto. Hai bisogno di qualche mio dato specifico? Solo le ultime statistiche, al resto penserò io. Grande. Te li manderò subito. Lezione 27. Problemi tecnici. Ehi Anna, c'è un problema tecnico con il software che stiamo utilizzando. Oh no, c'è un modo per risolverlo rapidamente? Penso che dobbiamo riavviare il sistema e vedere se questo aiuta. Buona idea. A volte un semplice riavvio può risolvere molti problemi. Esattamente. Se il problema persiste, potrebbe essere necessario contattare IT. Speriamo non si arrivi a questo. Ti aiuterò a risolvere il problema. Grazie. Il lavoro di squadra rende sempre le cose più facili. Lezione 28. Ospiti indesiderati. Ehi Anna, nessuno vuole avere scarafaggi in casa, vero? Assolutamente. Possono essere così inquietanti e difficili da eliminare. Lo so. E poi ci sono i millepiedi che hanno tantissime zampe. Uffa, non piacciono nemmeno a me i millepiedi. Si muovono così velocemente. Giusto. E anche le pulci possono essere un problema, si attaccano facilmente agli animali domestici. Sì, mantenere la casa pulita è essenziale per evitare i parassiti. Totalmente. Pulizie e controlli regolari possono aiutare a tenerli lontani. Lezione 29. I vecchi tempi della fotografia. Buongiorno Anna, ricordo quando dovevamo usare la pellicola per le foto. Oh, questo mi riporta indietro. Abbiamo dovuto aspettare che le foto si sviluppassero. Esattamente. È stata una sorpresa quando li hai riavuti. Sì, a volte, le immagini risultavano diverse dal previsto. Però faceva parte del divertimento. Le fotocamere digitali hanno cambiato tutto. Lo hanno fatto. Ora possiamo scattare centinaia di foto all'istante. Vero? Ma c'è qualcosa di speciale nei ricordi stampati. Lezione 30. Prospettive storiche. Ehi Anna, hai sentito la recente dichiarazione del sindaco? No, cosa ha detto? Ha affermato che si è verificata un'offesa non solo alla storia, ma anche all'umanità. Sembra una cosa seria. Qual era il contesto? Si trattava di un evento storico che ha avuto un impatto su molte vite. Wow, è potente. La storia modella la nostra comprensione del presente. Esattamente. Dobbiamo imparare dal passato per creare un futuro migliore. Lezione 31. Storia militare. Buongiorno Anna, ho letto di alcune armi potenti usate nella storia. Veramente? E loro? Qui erano stazionati i più potenti di questi cannoni, volti a fermare l'avanzata alleata.
intenso. Le strategie militari possono cambiare il corso della storia. Infatti, è affascinante il modo in cui la tecnologia influenza la guerra. Sì, e l'impatto che ha sui civili viene spesso trascurato. Assolutamente, la storia ci insegna l'importanza della pace. Lezione 32. Esplorazione della stanza. Eiran, questa camera d'albergo è così comoda. Lo è davvero? Esploriamo la stanza e vediamo quali servizi offrono. Buona idea. Spero che ci sia una bella vista dalla finestra. Sì, e magari un mini frigo per gli spuntini. Adoro avere uno spazio accogliente in cui rilassarmi durante i viaggi. Anche io. Rende il viaggio molto più piacevole. Diamo un'occhiata anche alle altre strutture come la palestra o la piscina. Lezione 33. Approfondimenti sui Caraibi. Haiana, un'altra importante isola dei Caraibi, è Porto Rico. Sì, lo so. In precedenza era una colonia spagnola, giusto? Esattamente, ma ora è governato dagli Stati Uniti. Interessante. La cultura è un mix di influenze. Decisamente. Il cibo, la musica e i festival sono così vivaci. Ho sentito che anche le spiagge sono meravigliose. È un ottimo posto per il relax e l'avventura. Lezione 34. Piani per il fine settimana. Buongiorno Anna, hai in programma qualcosa di bello questo fine settimana? Spero di fare un'escursione se il tempo è bello. Sembra divertente. Cerchi qualche percorso specifico. Sì, voglio provare quel nuovo sentiero in riva al lago. Ho sentito che è bellissimo lì, soprattutto in autunno. Non vedo l'ora di vedere i colori. Vuoi unirti a me? Assolutamente. Sarà un ottimo modo per godersi la natura insieme. Lezione 35. Isole pittoresche. Ehi Anna, se hai tempo dovresti fare una gita in barca alle isole vicine. Sembra fantastico. Ho sentito che sono davvero pittoreschi. Sì, i panorami sono stupendi e l'acqua è cristallina. Adoro l'idea di esplorare spiagge e calette nascoste. Puoi anche fare snorkeling e vedere pesci colorati. Sarebbe un'esperienza davvero memorabile. Dovremmo programmare presto un viaggio e goderci la bellezza delle isole. Lezione 36. Sport e storia. Buongiorno Anna, conoscevi la storia dei campionati sportivi negli Stati Uniti? Sì, ho letto che i giocatori bianchi hanno dominato a lungo diversi campionati. Esattamente. Tuttavia, un caso giudiziario del 1896 rafforzò l'importanza dell'uguaglianza. Questo è significativo. Ha aperto la strada a una partecipazione più diversificata. Infatti, lo sport può riflettere i cambiamenti e le sfide sociali. È affascinante come la storia dello sport si intreccia con la cultura e la società. Assolutamente. Comprendere questa storia ci aiuta ad apprezzare il presente. Lezione 37. Scoperta di sé. Ehi Anna, ti sei mai presa del tempo per l'autoriflessione? Sì, l'ho fatto. È stato utile per capirmi meglio. È fantastico. Quali tecniche ritieni più utili? Tenere un diario mi aiuta davvero a chiarire i miei pensieri e sentimenti. Sono d'accordo.
La scrittura può essere un potente strumento per la scoperta di sé. E tu, hai qualche metodo che funziona per te? Mi piace la meditazione, mi porta pace e chiarezza. Lezione 38. Divertimento in struttura. Anna, c'è un limite per quanto tempo posso usare le strutture qui? Questa è una bella domanda. Penso che vari a seconda della località. Giusto? Alcuni posti danno orari rigidi, mentre altri sono più flessibili. Esattamente. È meglio controllare le linee guida prima di partire. Adoro avere accesso a servizi come la palestra e la piscina. Anche io. Rende più facile rimanere attivi mentre ci si rilassa. Inoltre è un ottimo modo per incontrare nuove persone. Lezione 39. Grandi piani. Buongiorno Anna, che bel programma per il fine settimana. Grazie. Ne sono entusiasta. Cosa ne pensi? Penso che sembri divertente. È stato fantastico parlare con te di questo. Mi sento allo stesso modo. Pianificare insieme lo rende più piacevole. Decisamente. Dovremmo farlo più spesso. Concordato? Ci aiuta a rimanere motivati e ispirati. Continuiamo a condividere le nostre idee per le avventure future. Lezione 40. Chiacchiere al supermercato. Ehi Anna, sei stata a fare la spesa oggi? No, non l'ho fatto. Devo prendere alcune cose essenziali. Lo stesso qui. Cosa hai intenzione di ottenere? Solo il solito, come frutta e verdura, più qualche snack. Gli spuntini sono importanti. Mi piace tenere a portata di mano opzioni salutari. Assolutamente. È tutta una questione di equilibrio, giusto? Esattamente. Assicuriamoci di non dimenticare nulla. Lezione 41. Viaggiare da sogno. Buongiorno Anna, hai deciso la meta del tuo prossimo viaggio? Sì, mi piacerebbe visitare Parigi. È nella mia lista da anni. Parigi è fantastica. La cultura, il cibo e l'architettura sono stupendi. Lo so, non vedo l'ora di vedere la Torre Eiffel e provare dei pasticcini. Quei cornetti sono un must. Hai in mente un momento specifico? Penso di andarci in primavera quando i fiori sbocciano. Sembra perfetto. La primavera a Parigi è magica. Lezione 42. Ruoli del facilitatore. Ehi Anna, sapevi che ruotiamo il ruolo di facilitatore della riunione per promuovere l'uguaglianza? È un ottimo approccio. Dà a tutti la possibilità di guidare. Esattamente. Incoraggia la partecipazione e le diverse prospettive. Penso che aiuti anche a creare fiducia nei membri più silenziosi. Sì, ogni persona può portare il proprio stile unico alla riunione. È un modo fantastico per migliorare il lavoro di squadra e la collaborazione. Sono d'accordo. Inoltre mantiene le riunioni dinamiche e coinvolgenti. Lezione 43. Attività online. Buongiorno Anna. Sì, ho frequentato anche corsi di fitness online e club del libro virtuali. Sembra fantastico. Com'è stata l'esperienza per te? È stato davvero divertente. Le lezioni mi mantengono motivato a rimanere attivo. Lo adoro. E che ne dici del club del libro? È ottimo. Discutiamo di generi diversi e condividiamo i nostri pensieri. Sembra un modo meraviglioso per connettersi con gli altri.
Assolutamente. È bello esplorare nuove idee e fare amicizia. Lezione 44. Abbigliamento da spiaggia. Ciao Anna, se vado al mare di solito indosso un costume da bagno o un bikini. Ha senso. È importante sentirsi a proprio agio. Decisamente. Adoro sentire il suono della sabbia. Preferisci qualche colore o stile specifico? Mi piacciono i colori vivaci, si abbinano perfettamente all'atmosfera della spiaggia. Sono d'accordo. I colori chiari e vibranti risaltano davvero. Inoltre, non dimenticare un buon cappello e occhiali da sole per proteggerti. Lezione 45. Esplorazione degli argomenti. Ciao Anna, certo. Per favore fatemi sapere quali aspetti vorreste approfondire. Sono curioso di sapere l'impatto della tecnologia sull'istruzione. È un argomento affascinante. La tecnologia ha trasformato i metodi di apprendimento. Assolutamente. Le risorse online rendono l'istruzione più accessibile. E gli strumenti interattivi possono aumentare il coinvolgimento degli studenti. Sì. Quali pensi siano le sfide più grandi? Bilanciare il tempo trascorso davanti allo schermo e garantire contenuti di qualità è fondamentale. Lezione 46. Comprendere le malattie. Buongiorno Anna, sapevi che prevengono le malattie iniettando alla persona alcuni germi indeboliti? Sì, è così che funzionano i vaccini. Aiuta il sistema immunitario a riconoscere le minacce. Esattamente. È un modo intelligente per rafforzare l'immunità senza causare malattie. Penso che sia affascinante il modo in cui i nostri corpi si adattano e rispondono. Decisamente. La vaccinazione ha salvato milioni di vite nel corso degli anni. È essenziale per la salute e la sicurezza pubblica. Assolutamente. Comprendere questo ci aiuta ad apprezzare i progressi della medicina. Lezione 47. Prospettive musicali. Ehi Anna, per molte delle sue canzoni, i musicisti bianchi cercavano di immaginare i sentimenti degli uomini e delle donne di colore che lavorano. È un approccio interessante. Porta una prospettiva diversa alla musica. Esattamente. Mostra empatia e desiderio di comprendere esperienze diverse. Penso che sia importante per gli artisti esplorare culture diverse nel loro lavoro. Sì, può creare connessioni potenti e aumentare la consapevolezza. E la musica spesso riflette le lotte e i trionfi di varie comunità. Assolutamente. È un modo per celebrare la diversità e promuovere l'unità. Lezione 48. Tieni traccia delle squadre. Buongiorno Anna, lo sapevi che alcune gare su pista sono per squadre di apripista? Veramente? Sembra eccitante. Cosa comporta? Le squadre competono insieme, passandosi il testimone durante le gare a staffetta. Ciò deve richiedere grande coordinamento e lavoro di squadra. Decisamente. Ogni corridore deve fidarsi dei propri compagni di squadra. È sorprendente come la strategia giochi un ruolo in queste gare. Esattamente. Ogni frazione di secondo conta per ottenere la vittoria. Lezione 49. Abilità per il successo. Ehi Anna, le capacità di pensiero e di risoluzione dei problemi sono essenziali nel mondo di oggi. È vero, ci aiutano ad affrontare le sfide in modo efficace. Giusto? L'istruzione gioca un ruolo chiave nello sviluppo di queste competenze. Sono d'accordo. Le attività coinvolgenti rendono l'apprendimento più efficace. Inoltre incoraggia la creatività e il pensiero critico. Sì,
Queste sono competenze vitali per il successo in qualsiasi campo. Assolutamente. È emozionante vedere come si sta evolvendo l'istruzione. Lezione 50. Moda e funzionalità. Ciao Anna, mi piace questo. È leggero ed elegante. Scelta perfetta. Sembra comodo per gli allenamenti. Hai bisogno di attrezzatura per l'allenamento da abbinare? Sì, stavo pensando di procurarmi delle scarpe nuove. Buona idea. Le scarpe adatte possono fare un'enorme differenza. Esattamente. Supportano i tuoi piedi durante l'esercizio. Inoltre le scarpe eleganti possono aumentare la tua sicurezza mentre ti alleni. Lezione 51. Supportare gli atleti. Buongiorno Anna, sapevi che le organizzazioni forniscono fondi per gli atleti ad alte prestazioni? È fantastico. Li aiuta a concentrarsi sull'allenamento e sulla competizione. Esattamente. Molti atleti fanno affidamento sulle sponsorizzazioni per il supporto. È essenziale per chi si allena per i Giochi Olimpici. Sì, dedicano così tanto tempo e impegno al loro sport. E avere un sostegno finanziario può alleviare il loro stress. Assolutamente. Permette loro di esibirsi al meglio sulla scena mondiale. Lezione 52. Ricordi della raccolta delle pesche. Ehi Anna, quando tornavamo a casa ci ritroveremmo con un grande cesto di pesche. Sembra delizioso. Tua madre ha fatto qualcosa di speciale con loro? Sì, li avrebbe lavati e avrebbe preparato una crostata di pesche. Adoro la crostata di pesche. È un dessert così confortante. Esattamente. Le pesche calde dalla crosta friabile sono irresistibili. L'hai aiutata in cucina? Ovviamente, è sempre stato divertente cucinare insieme. Lezione 53. Le opere di Shakespeare. Buongiorno Anna, oltre alle sue opere teatrali, Shakespeare scrisse molte poesie brevi e alcune lunghe. È affascinante. Ho sempre ammirato i suoi sonetti. Giusto, catturano emozioni così profonde in poche righe. Assolutamente. La sua capacità di esprimere amore e desiderio è notevole. E anche le sue poesie più lunghe, come Venere e Addone, sono scritte magnificamente. Sono d'accordo. È interessante come la sua poesia integri le sue opere teatrali. Sì, mostra la sua versatilità come scrittore. Lezione 54. Routine impressionanti. Ehi Anna, la tua routine sembra impressionante. In che modo ti ha aiutato ad affrontare lo stress? Mi tiene davvero organizzato e concentrato durante il giorno. È fantastico. Una solida routine può fornire stabilità. Di sicuro, mi aiuta a gestire il mio tempo in modo efficace. E probabilmente ti dà un senso di realizzazione. Esattamente. Piccole vittorie durante la giornata fanno una grande differenza. Dovrei adottare alcune delle tue strategie per la mia routine. Lezione 55. Storie familiari. Ciao Anna, spesso le famiglie sono riluttanti a parlare delle proprie origini. È vero, può essere un argomento delicato per molte persone. Infatti, molti anni fa, una città australiana bruciò i suoi primi record. Oh, ciò deve aver reso difficile per le famiglie ricostruire la loro storia. Sì, ha creato una lacuna nella comprensione dei loro antenati. Penso che sia importante mantenere vive quelle storie, però.
Assolutamente. Le nostre origini danno forma a ciò che siamo oggi. Lezione 56. Dimostrare le abilità. Buongiorno Anna, sto aggiornando il mio curriculum e il mio portfolio. È intelligente. Quali competenze ed esperienze stai evidenziando? Mi sto concentrando sulle mie capacità di gestione dei progetti e di lavoro di squadra. Sono competenze preziose. Hai incluso qualche progetto specifico? Sì, ho aggiunto dettagli su come condurre una campagna di marketing di successo. Sembra impressionante. Presentare esempi reali è molto efficace. Sono d'accordo. Fa risaltare la mia candidatura? Lezione 57. Elementi essenziali del marketing. Ehi Anna, lo sviluppo di strategie di marketing è fondamentale per la vendita dei prodotti. Assolutamente. Implica la comprensione delle esigenze e delle preferenze dei clienti. Giusto. Fornire prodotti di qualità è importante tanto quanto commercializzarli. Esattamente. E un buon servizio migliora l'esperienza complessiva del cliente. Inoltre, pagare i prodotti in modo efficace può fidelizzare i clienti. Sì, opzioni di pagamento flessibili possono attirare più acquirenti. Si tratta di creare un processo senza soluzione di continuità per i clienti. Lezione 58. Approfondimenti aziendali. Buongiorno Anna, hai notato che la maggior parte dei giornali ha una sezione economica. Sì, è affascinante vedere le ultime tendenze e approfondimenti del mercato. Esattamente. Questa sezione fornisce informazioni preziose per gli investitori. E spesso copre notizie economiche che toccano la vita di tutti i giorni. Vero? Comprendere questi fattori può aiutarci a prendere decisioni informate. È anche interessante vedere come si comportano le aziende. Assolutamente. Le notizie economiche ci tengono aggiornati sul panorama del mercato. Lezione 59. Recupero post-operatorio. Ehi Anna, sarò sorpreso quando mi sveglierò e realizzerò che l'intervento è finito. È comprensibile. Può essere un sollievo sapere che è finito. Mi farà male la gola e probabilmente all'inizio non mi sentirò molto bene. Il recupero può essere difficile, ma è importante prendersela con calma. Sì, dovrò seguire attentamente il consiglio del medico. L'idratazione e il riposo saranno fondamentali durante il recupero. Esattamente. Spero di sentirmi meglio presto. Lezione 60. Analisi dei costi. Ciao Anna, quando si valuta un progetto sarebbe opportuno analizzare i costi che comporta. È una mossa intelligente. Comprendere le spese aiuta nella stesura del budget. Esattamente. Dovremmo considerare sia i costi fissi che quelli variabili. Ed è importante considerare anche i potenziali rischi. Giusto. Un'analisi approfondita può evitare sorprese inaspettate. Inoltre, aiuta a prendere decisioni informate sugli investimenti. Assolutamente. Una chiara comprensione finanziaria è essenziale per il successo. Lezione 61. Materiali artistici di qualità. Buongiorno Anna, hai provato a usare colori acrilici e album da disegno? Sì, sono di alta qualità e ottimi per vari progetti. Adoro la versatilità degli acrilici sia per i principianti che per i professionisti. Esattamente. Si asciugano rapidamente e consentono colori vivaci. E dei buoni quaderni di schizzi possono davvero migliorare l'esperienza di disegno. Vero!
La carta giusta fa una grande differenza nell'opera d'arte finale. Sono d'accordo. Le forniture di qualità ispirano creatività e risultati migliori. Lezione 62. Salva spazio. Anna, quando si scelgono i mobili di design salvaspazio sono essenziali. Assolutamente. Sono disponibili in diverse dimensioni per adattarsi a qualsiasi stanza. Sì, un divano compatto può far sembrare aperto un piccolo soggiorno. E i pezzi multifunzionali come un divano letto sono super pratici. Esattamente. Massimizzano lo spazio senza sacrificare il comfort. Inoltre, soluzioni di archiviazione intelligenti mantengono tutto organizzato. È incredibile come un design accurato possa trasformare uno spazio. Lezione 63. Imparare a leggere. Buongiorno Anna, ho letto di un operaio che non sapeva né leggere né scrivere. È una situazione difficile. L'alfabetizzazione può davvero cambiare la vita. Sì, sentiva che una trasformazione simile poteva avvenire anche per altri. L'istruzione apre tantissime opportunità di crescita personale. Esattamente. Permette alle persone di perseguire i propri sogni. E aiuta a creare fiducia nella vita di tutti i giorni. Assolutamente. Tutti meritano la possibilità di imparare e crescere. Lezione 64. Nuovi inizi entusiasmanti. Ehi Anna, sì, sono entusiasta di iniziare questo nuovo lavoro. È fantastico sentirlo. Cosa aspetti di più? Sono ansioso di incontrare i miei nuovi colleghi e imparare da loro. La rete è così importante, può portare a grandi opportunità. Esattamente. Spero di accrescere le mie competenze e di contribuire positivamente. È una mentalità fantastica. Accettare nuove sfide è fondamentale. Assolutamente. Non vedo l'ora di vedere dove mi porterà questo viaggio. Lezione 65. Mantenere la calma nelle emergenze. Buongiorno Anna, a volte soffoco e tossisco quando mangio troppo in fretta. Può essere spaventoso. Cosa fai solitamente in quei momenti? I miei amici mi dicono semplicemente di rilassarmi e respirare profondamente. Questo è un buon consiglio. Mantenere la calma può aiutare molto. Sì, cerco di concentrarmi sul galleggiamento e di non farmi prendere dal panico. Esattamente. È sorprendente come i nostri corpi rispondono quando manteniamo la calma. Ho imparato che essere consapevoli fa davvero la differenza. Lezione 66. Piatti memorabili. Ciao Anna, quali piatti ti hanno colpito durante i tuoi viaggi? Sicuramente Pad Thai in Thailandia. Era pieno di sapore. Adoro quel piatto. L'equilibrio tra dolce, salato e acido è perfetto. E gli ingredienti freschi lo rendono così piacevole. E le altre cucine? Qualche favorito da diversi paesi? Oh, ho adorato anche il banh mi in Vietnam. È così delizioso. Quei panini sono fantastici. La combinazione di sapori è incredibile. Lezione 67. Fare la differenza. Ehi Anna, hai sentito parlare delle ONG che lavorano in Africa e in Asia? Ciao Giovanni, sì, fanno un lavoro incredibile per migliorare la vita. Esattamente. Si concentrano su istruzione, salute e sviluppo economico. È così importante. Molte comunità traggono vantaggio dai loro sforzi. Eppure c'è ancora molto altro da fare. Vero,
La consapevolezza è fondamentale per sostenere queste iniziative. Sono d'accordo. È stimolante vedere le persone aiutare gli altri a livello globale. Decisamente, ogni piccola cosa aiuta a creare un cambiamento positivo. Mi piacerebbe essere coinvolto in qualche modo. Lezione 68. Scelte della farina per la cottura al forno. Ciao Anna, ho sperimentato diversi tipi di farina per cuocere al forno. Ciao John, sembra divertente. Quale ritieni che funzioni meglio per i cookie? Ho sentito che la farina multiuso funziona bene. Cosa ne pensi? Assolutamente. Dà ai biscotti una bella consistenza. L'hai già provato? Non ancora, ma sono ansioso di vedere come andranno a finire. Potresti anche prendere in considerazione l'utilizzo della farina per dolci per un biscotto più morbido. È una buona idea. Non sapevo che potesse fare la differenza. Può davvero? Ogni farina ha proprietà uniche che influiscono sul prodotto finale. Dovrò sperimentare entrambi e vedere quale preferisco. Questo è il modo migliore per scoprirlo. Cucinare significa provare cose nuove. Sono d'accordo. Sono entusiasta di cuocere e di assaggiare i risultati. Lezione 69. Le lotte per il controllo. Ehi Anna, sapevi che la Francia ha lottato per il controllo di gran parte del Nord America? Ciao John, ne ho sentito parlare. Quali sono stati alcuni dei conflitti principali? Molte tragedie e disastri segnarono questo conflitto, soprattutto durante il XVIII secolo. Interessante. Quali furono alcuni eventi importanti in quel periodo? La guerra franco-indiana fu significativa, dando forma alle rivendicazioni territoriali. Giusto. È stato un momento cruciale nella storia del Nord America. Le conseguenze portarono a cambiamenti nelle dinamiche di potere tra Francia e Gran Bretagna. Sì, e ha influenzato il modo in cui le colonie si sono sviluppate successivamente. È affascinante come le lotte storiche abbiano plasmato le nazioni moderne. Lezione 70. Pasti semplici. Ehi Anna, ho cercato di preparare pasti semplici ma nutrienti. Ciao John, è un ottimo approccio. Cosa hai cucinato? Mi sono concentrato su fritture veloci e insalate. Quelli sono perfetti. Hai qualche ingrediente preferito? Adoro aggiungere molte verdure e alcune proteine come pollo o tofu. Sembra delizioso. Hai altri compiti prima di uscire? Basta preparare i pasti per la settimana. Mi fa risparmiare tempo e mi mantiene in pista. Accorto. Pianificare in anticipo rende molto più semplice un'alimentazione sana. Sono d'accordo. Inoltre è soddisfacente avere tutto pronto. Lezione 71. Valutare i colleghi. Ehi Anna, so cosa intendi con la valutazione dei colleghi. Può essere delicato. Ciao John, sì, è importante essere onesti e costruttivi. Decisamente. Come ti avvicini al feedback? Cerco di concentrarmi su esempi specifici e di offrire suggerimenti per migliorare. È un ottimo metodo. Aiuta la persona a capire su cosa lavorare. Esattamente. Si tratta di incoraggiare la crescita piuttosto che limitarsi a evidenziare i difetti. Penso che creare un ambiente favorevole sia fondamentale. Di sicuro, dovremmo tutti sentirci a nostro agio nel condividere idee e feedback. L'incoraggiamento può davvero aumentare il morale e la produttività sul posto di lavoro.
Lezione 72. Resistere alla tentazione. Ehi Anna, ultimamente ho pensato alle abitudini dei consumatori. Ciao Giovanni, anch'io. È facile lasciarsi prendere dall'acquisto di cose di cui non abbiamo bisogno. Giusto. Dovremmo chiederci se ne abbiamo davvero bisogno. Esattamente. È importante valutare attentamente i nostri acquisti. Incoraggiamoci a vicenda a resistere agli acquisti non necessari. È una buona idea. Sostenerci a vicenda può fare la differenza. Potremmo anche impostare delle sfide per limitare la nostra spesa. Lo adoro. Potrebbe essere un modo divertente per assumersi la responsabilità. Sì. Inoltre potrebbe aiutarci a scoprire ciò che apprezziamo veramente. Lezione 73. Una boccata d'aria fresca. Ehi Anna, che ne dici di andare al parco a prendere una boccata d'aria fresca? Sembra carino. Mi piacerebbe uscire un po'. Grande. Mi piace molto camminare nella natura. Anche io. È così piacevole stare lontano dagli schermi. Decisamente. Inoltre possiamo chattare e incontrarci. Mi piace l'idea. Vuoi portare degli spuntini? Sicuro. Un picnic lo renderebbe ancora più piacevole. Perfetto. Posso preparare della frutta e dei panini. Eccezionale. Prendo una coperta e qualche drink. Lezione 74. Oli essenziali nella vita quotidiana. Ehi Anna, ultimamente sto usando gli oli essenziali. Come li usi solitamente? Ciao John, adoro usarli per il relax. La lavanda è la mia preferita. Sembra calmante. Sto usando la menta piperita per produrre energia. Bella scelta. La menta piperita è tonificante. Lo diffondi? Sì, certamente. Mi aiuta davvero a concentrarmi mentre lavoro. Aggiungo spesso qualche goccia al mio bagno per un'esperienza rilassante. È un'ottima idea. Dovrò provarlo la prossima volta. Dovresti. Può davvero migliorare l'umore. Sono entusiasta di esplorare altri usi per loro. Lezione 75. Esploratori entusiasti. E Anna, ho letto di recente di alcune spedizioni entusiasmanti. Ciao Giovanni, davvero? Di cosa parlavano? Hanno seguito gli esploratori attraverso territori inesplorati. Sembra elettrizzante. Hanno scoperto qualcosa di nuovo? Sì, molti visitatori erano così entusiasti dei risultati. È stimolante. È incredibile quanto possiamo imparare. Esattamente. Ci ricorda l'importanza dell'esplorazione. Sono d'accordo. Apre nuove prospettive e conoscenze. Mi piacerebbe unirmi a una spedizione un giorno. Lezione 76. Trovare l'equilibrio con la televisione. Ehi Anna, pensi che guardare la televisione sia pigro? Ciao John, penso che possa essere buono se è equilibrato. Ha senso. È bello rilassarsi con un bello spettacolo. Esattamente. Ma troppo può essere malsano. Giusto. È tutta una questione di moderazione. Cosa ti piace guardare? Mi piacciono i documentari, sono sia divertenti che educativi. Sono fantastici. Preferisco le commedie per alleggerire l'atmosfera. Le commedie sono perfette per una bella risata. Si tratta di trovare ciò che ami. Assolutamente. Dobbiamo solo assicurarci di non esagerare.
Lezione 77. Rimanere attivi. Ciao Anna, quanto spesso vai in palestra? Ciao John, cerco di andarci almeno 3 volte a settimana. È impressionante. Trovo difficile mantenere la motivazione a volte. Capisco. Stabilire piccoli obiettivi mi aiuta a rimanere sulla buona strada. È un ottimo consiglio. Dovrei iniziare a farlo anch'io. Inoltre, trovare un compagno di allenamento può renderlo più divertente. È vero. Mi piacerebbe esercitarmi di più con un amico. Organizziamo presto una sessione di palestra insieme. Sembra un piano. Non vedo l'ora. Lezione 78. Pianificazione del successo. Ehi Anna, stavo pensando alla cronologia del nostro progetto. Ciao John, cosa hai in mente? Per garantire che tutto funzioni senza intoppi, 2 settimane in più sarebbero l'ideale. Ha senso. Ci dà il tempo di gestire eventuali problemi imprevisti. Esattamente. La fretta può portare a errori e noi vogliamo un lavoro di qualità. Giusto. Inoltre, possiamo affinare le nostre idee e apportare miglioramenti. Assolutamente. A quali compiti specifici pensi che dovremmo dare priorità? Credo che dovremmo concentrarci innanzitutto sulla ricerca e sulla raccolta di risorse. Ottimo punto. Questa base è fondamentale per un risultato positivo. Lezione 79. Prospettive storiche. Ehi Anna, l'hai letto dell'impatto di Papa Giovanni e Paolo II sulla storia? Ciao Giovanni, sì, il suo ruolo durante eventi significativi è stato affascinante. Era un forte sostenitore della pace, soprattutto nell'Europa orientale. Decisamente. Le sue visite in Polonia furono fondamentali per il movimento Solidarnosc. È straordinario come una singola persona possa influenzare così tante vite. Assolutamente. La sua difesa dei diritti umani è stata fonte di ispirazione. E ha affrontato anche questioni come la povertà e la giustizia sociale. Sì, ha davvero attirato l'attenzione sulle sfide globali. È importante ricordare leader come lui che hanno fatto la differenza. Lezione 80. Evoluzione del commercio al dettaglio. Ehi Anna, hai notato come i rivenditori tradizionali sono in difficoltà? Ciao Giovanni, sì, l'aumento dello shopping online li ha influenzati negativamente. Esattamente. Molti negozi stanno chiudendo, ridimensionandosi. È un cambiamento significativo nel comportamento dei consumatori. Cosa ne pensi? Penso che i rivenditori debbano adattarsi migliorando la loro presenza online. Ha senso. Anche offrire esperienze uniche in negozio potrebbe aiutare. Assolutamente. I clienti apprezzano il servizio personalizzato. È una sfida, ma l'innovazione può portare a nuove opportunità. Giusto. Abbracciare il cambiamento è fondamentale per sopravvivere nel mercato di oggi. Lezione 81. Comprendere le tariffe. Ciao Anna, ho appena prenotato un hotel e ho visto che c'è un costo aggiuntivo. Ciao John, sì, molti posti hanno il servizio a pagamento oggigiorno. Lo capisco, ma può essere frustrante quando è inaspettato. Decisamente. È importante che i viaggiatori siano consapevoli di queste tariffe. Giusto, possono davvero sommarsi e incidere sul budget. Leggo sempre le scritte in piccolo per evitare sorprese. È una mossa intelligente. La trasparenza è fondamentale nel settore dell'ospitalità. Assolutamente.
Una comunicazione chiara crea fiducia nei clienti. Lo terrò a mente per il mio prossimo viaggio. Lezione 82. L'impatto della globalizzazione. Ehi Anna, hai pensato a come la globalizzazione influisce sulle imprese? Ciao Giovanni, sì, apre nuovi mercati ma aumenta la concorrenza. Esattamente. Le aziende devono essere più innovative per distinguersi. Giusto, devono adattarsi rapidamente alle mutevoli richieste dei consumatori. E le differenze culturali possono anche avere un impatto sulle strategie di marketing. Assolutamente. Comprendere le preferenze locali è fondamentale per il successo. È un panorama complesso, ma ci sono molte opportunità. Sì, abbracciare la diversità può portare a soluzioni creative. Sono entusiasta di vedere come si evolvono le aziende in questo ambiente globale. Lezione 83. Elementi essenziali per il bagno. Ehi Anna, stavo pensando ai prodotti per il bagno. Ciao Giovanni, cosa vuoi sapere? Bene, ho notato che il sapone viene usato per lavarsi. Esattamente. E lo shampoo è specifico per lavare i capelli. Giusto. È interessante come ogni prodotto abbia il suo scopo. Di sicuro. E ci sono anche tanti tipi di sapone e shampoo. Preferisco i prodotti naturali. Sembrano più delicati sulla pelle. È una buona scelta. Spesso hanno meno sostanze chimiche. Esattamente. Mi sento meglio usandoli ogni giorno. Si tratta di trovare ciò che funziona meglio per te. Sono d'accordo. Una buona routine fa la differenza. Lezione 84. Esperienze di viaggio. Ehi Anna, quali esperienze desideri del tuo viaggio? Voglio assolutamente immergermi nella cultura locale. Sembra fantastico. Per quali attività specifiche stai pensando? Mi piacerebbe provare i cibi tradizionali e partecipare alle feste locali. Questi sono ottimi modi per connettersi con la cultura. Esattamente. Non è la stessa cosa che visitare semplicemente luoghi turistici. Capisco. Hai provato a esplorare fuori dai sentieri battuti? Sì, ho trovato alcune gemme nascoste indimenticabili. È il modo migliore per scoprire la vera essenza di un luogo. Lezione 85. Esplorare le connessioni. Ehi Anna, hai mai pensato che le connessioni virtuali siano belle, ma non sono la stessa cosa che stare con le persone? Decisamente. Le riunioni virtuali sono convenienti, ma le interazioni di persona hanno un'energia unica. Capisco. C'è qualcosa nella condivisione di uno spazio che crea legami più profondi. Esattamente. Hai provato ad esplorare eventi locali per incontrare nuove persone? Sì, sono andato a un festival comunitario lo scorso fine settimana. È stato fantastico. Sembra divertente. Cosa ti è piaciuto di più? La musica dal vivo e la possibilità di assaggiare cibi diversi sono stati fantastici. Adoro provare nuovi cibi. È un ottimo modo per sperimentare una cultura. Assolutamente. Inoltre è più facile fare amicizia quando vi divertite insieme. Lezione 86. Scoperte culturali. Ehi Anna, hai mai pensato alle diverse culture in paesi come Argentina e Brasile? Assolutamente. Ogni luogo ha le sue tradizioni e usanze uniche. Giusto?
Trovo affascinante il modo in cui il cibo gioca un ruolo così importante nell'identità culturale. Sì, in Italia, ad esempio, i pasti sono spesso un affare di famiglia, pieno di gioia e connessione. E in Francia cenare è quasi una forma d'arte. Si tratta di assaporare l'esperienza. Esattamente. Ogni paese ha il suo modo di celebrare il cibo e la comunità. E la Germania, i loro festival come l'Oktoberfest, mirano a riunire le persone. È vero, e i Paesi Bassi hanno meravigliose tradizioni legate all'arte e alla storia. È sorprendente come il viaggio possa aprirci gli occhi su queste diverse culture. Lezione 87. Fare delle scelte. Ehi Anna, sto pensando a una decisione importante che devo prendere. Ciao John, cosa hai in mente? Sto cercando di scegliere tra due offerte di lavoro ed è difficile. Sembra impegnativo. Hai fatto un elenco di pro e contro per ciascuno? Sì, l'ho fatto. Aiuta a vedere tutto chiaramente. Questo è un approccio intelligente. Prendersi il tempo è fondamentale per prendere una decisione importante. Esattamente. Voglio essere sicuro di valutare attentamente le mie opzioni. Farai sicuramente la scelta giusta se consideri ciò che conta di più per te. Lo spero. Voglio solo scegliere un percorso che mi sembri giusto per il mio futuro. Lezione 88. Budget per le vacanze. Ehi Anna, stabiliamo un budget ragionevole per le nostre vacanze in modo da potercelo godere senza spendere troppo. È un'idea intelligente. Quanto pensi che dovremmo stanziare? Stavo pensando di suddividerlo in categorie come alloggio, cibo e attività. Ottimo approccio. Aiuta a vedere dove andranno i nostri soldi. Esattamente. Voglio assicurarmi che ne abbiamo abbastanza anche per esperienze divertenti. Di sicuro. Forse possiamo trovare qualche attività gratuita per bilanciare le nostre spese. Questo è un buon punto. Esplorare i parchi o i mercati locali può essere divertente e poco costoso. E provare lo street food può farci risparmiare denaro pur rimanendo delizioso. Assolutamente. Con un piano solido possiamo fare un viaggio fantastico senza stress finanziario. Lezione 89. Leggende del tennis. Ehi Anna, hai sentito queste storie tristi sull'ultima parte della carriera di Borg? Sì, l'ho fatto. Nonostante ciò, è stata una figura importantissima nel tennis moderno. Assolutamente. Il suo stile e la sua grazia in campo non avevano eguali. E ha davvero cambiato il modo in cui la gente vedeva lo sport, non è vero? Di sicuro. Anche dopo il ritiro la sua influenza rimase forte. È interessante come gli atleti possano lasciare un'eredità che dura oltre la loro carriera. Esattamente. La dedizione di Borg al gioco ha ispirato molti futuri giocatori. E la sua rivalità con McEnroe ha aggiunto tanta drammaticità alla storia del tennis. Decisamente. Quelle partite sono leggendarie e se ne parla ancora oggi. Lezione 90. Un ritiro scenico. Ciao Anna, sapevi che il lago è rimasto stabile per tutta la lunga stagione estiva? Veramente? Sembra bellissimo. Di quale lago stai parlando? Mi riferisco a Niagara-on-Telà che è stato votato come uno dei migliori spot nel 1996. Ho sentito che ha panorami mozzafiato e ottime aziende vinicole. Sì, è perfetto per una vacanza rilassante, soprattutto in estate. Mi piacerebbe visitarla e godermi alcune attività all'aperto sull'acqua.
Dovresti. Ci sono anche bellissimi sentieri per escursioni a piedi e in bicicletta. Lezione 91. Scelte alimentari. Ehi Anna, cosa hai voglia di mangiare oggi? Ho voglia di qualcosa di diverso. Che ne dici del cibo cinese? Ottima idea. Adoro la cucina cinese. Qual è il tuo piatto preferito? Non posso resistere agli gnocchi. Sono così deliziosi. Gli gnocchi sono fantastici. Quando ti conviene andare? Che ne dici di questa sera? Possiamo provare quel nuovo ristorante in centro. Perfetto. Ho sentito cose meravigliose sul loro menù. Lezione 92. Ricordi nostalgici. Buongiorno Anna, credo di aver ritrovato di recente alcune vecchie foto di famiglia. Veramente? Cosa hai scoperto? C'erano alcune foto di mia madre quando era più piccola. Sembra intrigante. Com'era allora? Aveva uno stile così unico. Non posso credere che indossasse abiti del genere. È affascinante vedere come cambia la moda nel corso degli anni. Sì, mi ha fatto pensare alle storie dietro ogni foto. Lezione 93. Tempi di viaggio. Ehi Anna, sono sollevata che abbiamo già passato i controlli di sicurezza prima. Sì, è andato tutto liscio. Sono felice che abbiamo abbastanza tempo per salire sull'aereo. Esattamente. Odio avere fretta all'ultimo minuto. Mi mette sempre ansia. Anche io. È bello avere un po' di tempo per rilassarsi prima del volo. Hai qualche piano su cosa fare mentre aspettiamo? Potrei fare uno spuntino e leggere un libro. E tu? Probabilmente mi godrò semplicemente il panorama e magari ascolterò un po' di musica. Lezione 94. Belle destinazioni. Ciao Anna, hai visto quei posti con l'acqua cristallina? Sì, sembra fantastico. Adoro rilassarmi sulla spiaggia vicino all'acqua. Anche io. C'è qualcosa di così rilassante nell'oceano. Sono d'accordo. È la perfetta fuga dalla vita quotidiana. Inoltre i tramonti sull'acqua sono mozzafiato. Assolutamente. Potrei sedermi e guardarli per ore. Dovremmo programmare presto un viaggio in una bellissima destinazione balneare. Lezione 95. Prenotazione del viaggio. Buongiorno Anna, il processo di prenotazione è stato così fluido. È fantastico sentirlo. Ora che hai prenotato, quanto ti è costato? Era ragionevole, soprattutto considerando la posizione. Va bene. Trovare un buon affare rende il viaggio ancora migliore. Decisamente. Mi sento sempre realizzato quando trovo un affare. Risparmiare denaro rende il viaggio ancora più speciale. Esattamente. Ci consente di spendere di più in esperienze durante il viaggio. Lezione 96. Consapevolezza ambientale. Ehi Anna, hai sentito parlare dei problemi ambientali nel nostro paese? Ciao John. Sì, è preoccupante. Abbiamo uno degli ambienti più inquinati d'Europa. È allarmante. Penso che sia necessaria una maggiore consapevolezza su questo problema. Assolutamente. Molti adulti muoiono prima a causa dell'inquinamento. Dovremmo sostenere un'aria e un'acqua più pulite. Sì, e spingere per politiche che proteggano il nostro ambiente. Esattamente. Piccoli cambiamenti possono portare a grandi impatti.
Si comincia con l'educare noi stessi e gli altri. Sono d'accordo. L'educazione ambientale è fondamentale per le generazioni future. Speriamo che sempre più persone agiscano per un pianeta più sano. Insieme possiamo fare la differenza. Lezione 97. Aspirazioni accademiche. Buongiorno Anna, sono davvero entusiasta dei miei piani per il prossimo anno. Ciao Giovanni, cosa stai progettando? Voglio fare domanda per diversi programmi accademici. È fantastico! A quale campo sei interessato? Mi sto orientando verso l'informatica. La tecnologia si sta evolvendo così velocemente. Ottima scelta! Ci sono così tante opportunità in quel campo. Sì, e voglio iniziare i miei studi subito dopo essere stato accettato. Pensiero intelligente. Hai iniziato a preparare la tua candidatura? Sto raccogliendo tutti i miei documenti e scrivendo i miei saggi. Questo è importante. Una candidatura efficace può davvero aiutarti a distinguerti. Sono determinato a fare del mio meglio e a raggiungere i miei obiettivi. Lezione 98. Piccoli passi. Ehi Anna, mi sento un po' nervoso per la mia presentazione di domani. Ciao Giovanni, credo in te. Fai solo piccoli passi e andrai alla grande. È vero, ho intenzione di esercitarmi ancora un po' oggi. Buona idea. Forse provare davanti a uno specchio per aumentare la fiducia? Ci proverò. È un po' imbarazzante, ma potrebbe aiutare. Decisamente. Visualizzare il tuo successo può fare una grande differenza. Di solito divento ansioso, ma sono determinato a dare il massimo. Questo è lo spirito. Ricorda, tutti commettono errori. Fa parte dell'apprendimento. Sì, devo ricordare a me stesso che va bene non essere perfetti. Esattamente. Concentrati sulla condivisione delle tue idee e sul collegamento con il pubblico. Lo farò. Grazie per l'incoraggiamento, significa molto. Lezione 99. Lista della spesa. Buongiorno Anna, cosa c'è nella tua lista della spesa questa settimana? Ciao John, mi servono delle verdure, dei petti di pollo e della pasta. Sembra delizioso. Hai in mente una ricetta specifica? Sì, ho intenzione di fare un soffritto con pollo e verdure. Io adoro le patatine fritte. Sono veloci e sani. Esattamente. Inoltre, puoi utilizzare qualsiasi verdura che hai a portata di mano. Qual è la tua verdura preferita da aggiungere? Mi piacciono molto i peperoni e i broccoli. Aggiungono ottimo sapore e colore. Sono ottime scelte. Potrei provare anche io quella ricetta. Dovresti. È facile e puoi personalizzarlo secondo i tuoi gusti. Ci proverò sicuramente questa settimana. Lezione 100. Scelte pendolari. Ciao Anna, hai pensato alle opzioni per il tuo tragitto giornaliero ultimamente? Ciao Giovanni, sì, sto pensando di prendere una bicicletta per gli spostamenti quotidiani. È un'ottima idea. Le biciclette sono affidabili ed economiche. Esattamente. Inoltre, mi aiuterà a mantenermi in forma e a ridurre la mia impronta di carbonio. Hai in mente una bici specifica? Sto guardando le bici ibride poiché sono versatili per la guida in città. Buona scelta. Sono comodi anche per i viaggi più lunghi. Sì, e posso usarlo anche per commissioni.
Sembra perfetto. Hai pensato ai dispositivi di sicurezza? Decisamente. Il casco e le luci sono essenziali per la sicurezza. Assolutamente. È emozionante fare scelte così ecocompatibili.